giornalista è nato a Fès nel 1948 ed è uno dei massimi rappresentanti dell'avanguardia artistica marocchina. È editore, scrittore, insegna lingua araba all'Università di Rabat ed è presidente della Casa della Poesia di Casablanca, dove cura incontri e convegni internazionali di poesia. Autore di numerosi saggi critici, è da sempre favorevole all'innovazione e alla sperimentazione della poesia. Il nucleo della sua opera critica è la convinzione dell'alto valore umanitario del messaggio poetico e la necessità di guardare alle altre culture con uno sguardo libero da nazionalismi e da pregiudizi culturali. La poesia di Bannis rappresenta il dialogo tra la fantasia di un popolo e la più articolata realtà della civiltà a cui appartiene. Per scrivere il presente e sognare il futuro, però, dice, occorre attingere al passato, perché la memoria è il nostro bagaglio più prezioso, è quello che noi siamo. La memoria di Bannis è fatta di tradizione araba e tradizione andalusa, che gli offrono un patrimonio oggi nascosto eppure vivo, una realtà complessa e proprio per questo vera. È altrettanto vero che le domande esistenziali che si pone oggi, Bannis le ritrova già espresse nei classici del passato, e grazie a questo continuo dialogo con il passato, Bannis valorizza gli aspetti più universali e cosmopoliti della cultura islamica senza cadere nella retorica. E tra i versi d'amore può citare anche i detti del profeta. Devo solo precisare che l'ultima delle sette poesie che leggete saranno lette, intitolata I sette uccelli, si riferisce non a volatili veri e propri, ma a momenti del giorno e della luce che passano via come il volo di un uccello. Muhammad Bannis. تلك القوافل عندما تمتد في طرق امتداد الفجر في كأس أقول أفق فراشات تطوف بحر أنفاسي أرى صمتا تقطر من علو السكر أصفى دائما أصفى ولي شعب تؤبد لي متاها فاتا وجهي من الزمن الذي يمتد عند جبار أتابع صيحة تنشق في حلقي وتترك لي العراء كأنني وحدي أقيم لأجل ضوئي ربما نادت علي لوامع الكلمات يا سكران يا سكران فينو البلدسة Quelle carovane quando si protendono sulle mie strade, diluirsi dell'alba in un bicchiere, dico, destati, farfalle accolgono il calore del mio respiro, vedo un silenzio,
caduto come goccia dall'alto dell'ebbrezza, più puro, sempre più puro. Ho dei rami che perpetuano a me un errare libero. Il mio volto è fatto di tempo che si chiude sul muro. Inseguo un grido che si infrange nella mia gola e mi lascia una terra nuda come se fossi solo. Mi alzo in cerca di luce, forse mi chiamò il brivido delle parole.